Grazie a Gianfranco Bettin. Adesso lascerei la parola a Emiliano Ramieri, che ci parlerà proprio del concetto di adattamento ai cambiamenti climatici e di gestione adattiva. Emiliano lavora con l'Agenzia Europea dell'Ambiente e specificatamente su temi di adattamento che riguardano la fascia costiera e le zone marine. Grazie. Grazie Gianandrea. Colgo l'occasione per ringraziare gli organizzatori dell'evento per avermi invitato e datomi l'opportunità di intervenire allo stesso. Vi presenterò brevemente quella che è la strategia europea per l'adattamento ai cambiamenti climatici, cercando anche di portare alcuni esempi concreti di cosa si intende per adattamento, proprio per evitare che la materia rimanga solo un concetto astratto che poi non trovi la sua concreta attuazione nel territorio. La gran parte della comunità scientifica internazionale è oggi concorde nell'affermare che esiste un'influenza antropica sul sistema climatico attuale che si esplica in una serie di eventi, di fenomeni che siamo in grado di osservare. Ho qui riportato, per coerenza di citazione, l'ho fatto in inglese, una delle conclusioni del recentissimo documento emesso dall'IPCC, il panel intergovernativo sui cambiamenti climatici, documento di sintesi per i decisori politici che è disponibile in rete e che sostanzialmente sostanzia questo tema e anticipa alcuni degli elementi e delle conclusioni che saranno più articolarmente descritti nel quinto rapporto di valutazione dell'IPCC che sarà disponibile a gennaio del 2014. E non solo afferma appunto che c'è evidenza di questa influenza, ma anche che questa evidenza è maggiore di quella che si aveva nel 2007, quando lo stesso IPCC ha pubblicato il quarto rapporto di avanzamento. Tant'è che il documento di cui parliamo ci dice che è estremamente probabile, che sostanzialmente in termini scientifici significa è quasi certo, che questa influenza umana sia una delle cause o la causa dominante dell'incremento di temperatura osservato a cominciare dalla metà del secolo precedente e che è qui riportato nel grafico che potete vedere. A fronte di questo accordo trasversale nella comunità scientifica non esiste, a mio avviso, o comunque, tranne in casi particolari ed eccezioni, un altrettanto accordo a livello politico che sia in grado di apportare un messaggio così forte. Lo diceva poc'anzi il nostro assessore, le macro strategie di intervento si distinguono sostanzialmente in due approcci. Quello delle mitigazioni, che sono azioni da intraprendere per contenere, possibilmente ridurre le concentrazioni del gas serra in atmosfera, agendo sulle pressioni, sui fattori di pressione, quindi sulle emissioni di questi gas e agendo su quei processi che sono responsabili della riduzione della concentrazione in atmosfera stessa. Ma ciò comunque può non essere sufficiente, indipendentemente, a prescindere dall'efficacia delle azioni di mitigazione. Questo proprio per le caratteristiche del sistema climatico, che tende a rispondere con un tempo dilazionato rispetto all'aumento delle concentrazioni di gas serra, e quindi è importante e fondamentale attuare contemporaneamente le azioni di mitigazione, ed ecco che è chiaro che sono due facce della stessa medaglia le due strategie di intervento, interventi di adattamento, intendendo per adattamento un adeguamento continuo, quindi in un'ottica di lungo periodo, sia di sistemi naturali che di quelli antropici, in risposta alle attuali condizioni e a quelle future. Ho qui sottolineato le parole attuali e future perché adattamento vedremo la sua importanza strategica anche nelle condizioni attuali e ha come obiettivo quello di ridurre la vulnerabilità di questi sistemi e possibilmente di sfruttare le opportunità che il cambiamento climatico può apportare, ponendo l'accento non solo sugli impatti negativi di questo processo, ma anche su alcuni possibili effetti positivi. Proviamo adesso a metterci il cappello di quelli che potremmo definire climatoscettici, cioè coloro che sostengono che quello che siamo in grado di osservare oggi e che ci attendiamo avverrà in futuro rientra nella naturale variabilità del sistema climatico. L'approccio adattativo assume lo stesso una sua valenza, ha lo stesso una sua efficacia. La risposta ovviamente è positiva, ed è positiva perché è chiaro come l'attuale sistema sociale, gli attuali sistemi antropici non siano adattati alle condizioni di variabilità
del sistema climatico come oggi noi le sperimentiamo. Questo indipendentemente dal fatto che queste condizioni siano più o meno influenzate da fattori antropici. Nelle prossime 2 slide, nella presente e nella successiva, porrò alcuni esempi. Questa è la serie di alluvioni che hanno colpito l'Europa settentrionale e orientale, sostanzialmente dalla Germania fino alla parte settentrionale della Serbia, a seguito delle esondazioni dei fiumi Danubio e Elba, quindi parliamo di 2 dei maggiori fiumi europei, con inondazioni di centri urbani, di aree destinate ad attività economiche importanti e con implicazioni anche ambientali. Proprio il tema delle inondazioni è un tema molto caro all'Unione Europea, sul quale l'Unione Europea pone particolare attenzione e, ahimè, molto presente sul nostro territorio. Non occorre qui ricordare la evidente tragedia che ha colpito la regione Sardegna nello scorso mese. Basta scorrere l'elenco degli eventi che hanno colpito il territorio italiano per avere un panorama molto esteso degli eventi possibili. Qui, a titolo esemplificativo, mi è riportata una foto dell'alluvione che ha colpito la provincia di Messina con connessa colata di fango. Ecco che nel territorio italiano, proprio a causa della sua caratteristica geologica e fisiografica e della sua gestione mala gestione, spesso il tema dell'alluvione è associato a quello del rischio idrogeologico e si esprime in termini di frane, smottamenti o colate di fango. Ma l'adattamento alle condizioni attuali significa anche adattarsi ad altre tipologie di eventi estremi. Lo vediamo di nuovo in queste foto, agli impatti di mareggiate sulle aree costiere che si esplicano nell'erosione delle coste, in impatti diretti sulle infrastrutture costiere o nell'allagamento delle città urbane, come nel caso della città svedese di Helsingborg, oppure adattarsi e contrastare gli effetti determinati dall'incremento delle onde di calore, come quella che ha colpito nel giugno del 2006 l'Europa occidentale con un numero non indifferente di decessi. Ritengo però che non abbiamo la fortuna di indossare questo cappello dei climatoscettici. La realtà scientifica ci dice che c'è un cambiamento in atto e che questo progredirà nel futuro e le politiche di adattamento ne devono tener conto. A livello europeo questo, come in altri contesti, si esplicherà in una serie di impatti diretti e indiretti. Qui ne sono rappresentati alcuni. L'aumento, per esempio, del numero di giorni in cui si verifica l'occorrenza combinata di notti particolarmente caldi e di giorni particolarmente caldi, la variazione del regime pluviometrico che nei paesi del nord Europa tenderà ad aumentare in termini di precipitazioni, mentre tenderà a diminuire nei paesi del sud Europa, in particolar modo sul Mediterraneo. In entrambi i casi è associato ad un incremento degli eventi intensi ed effetti indiretti come l'aumento del rischio di incendi, in particolare nelle aree boschive, o l'aumento dei danni causati dalle inondazioni, sia danni alle persone sia danni ai nostri beni e quindi alle attività economiche. Cosa fare? Nell'aprile del 2013 l'Unione Europea, tramite la propria Commissione, ha emesso la strategia per l'adattamento ai cambiamenti climatici appunto dell'Unione Europea, che si basa su 3 obiettivi principali. La promozione delle azioni degli Stati membri, con focus molto attento sullo sviluppo e l'attuazione delle strategie nazionali di adattamento. La mappa qui riportata rappresenta gli Stati che all'ottobre del 2013 avevano elaborato una propria strategia nazionale di adattamento. Ci sono poi delle differenze sostanziali nel termini di implementazione delle misure contenute in queste strategie. L'Italia è colorata in marrone, la buona notizia è che presto avrà una colorazione verde, in quanto il processo di definizione della strategia è in corso di completamento e a inizio del prossimo anno sarà disponibile questa strategia. E mi preme sottolineare, e credo che i successivi relatori poi diranno qualcosa di più a riguardo, l'importanza di sviluppare iniziative di adattamento alla scala locale urbana, proprio perché le città sono riconosciute come degli hotspot di vulnerabilità dei cambiamenti climatici in Europa. La seconda linea di intervento riguarda la promozione del tema dell'adattamento in tutti i temi cosiddetti vulnerabili, sia tramite l'integrazione delle misure di adattamento in programmi e politiche di settore, quello che nel gergo tecnico viene chiamato mainstreaming, e sia misure che la Comunità Europea sta mettendo in atto per garantire la sostenibilità dei progetti infrastrutturali anche in una prospettiva, in un contesto di clima mutato. Concludo brevemente il mio intervento con alcuni esempi, come avevo anticipato all'inizio, di possibili
no scusate, c'era la terza linea di intervento che è particolarmente importante per i temi di oggi, che è finalizzata appunto allo sviluppo ulteriore delle informazioni a supporto del processo decisionale, nelle quali particolarmente importante è Climate Adapt, un portale web accessibile a tutti quanti, gestito dalla Commissione Europea e dall'Agenzia Europea dell'Ambiente, e del quale come centro tematico stiamo curando l'integrazione e il controllo qualità dei contenuti. È molto interessante in quanto fornisce sia informazioni di carattere scientifico, concettuale, che appunto esempi concreti di adattamento, alcuni dei quali andrò a mostrarvi a breve. Lo scopo di questi esempi è far vedere che i cambiamenti climatici e l'adattamento sono pervasivi di temi molto differenti tra loro e che anche esistono tutta una serie di iniziative che effettivamente a livello locale e regionale sono state messe in atto in Europa per dare concreta attuazione a questa policy. Nelle immagini superiori vediamo il caso studio del Master Plan per la protezione costiera delle Fiandre in Belgio, il cui obiettivo è proteggere le coste verso mareggiate eccezionali, cioè quindi mareggiate con tempi di ritorno molto importanti, considerando anche un incremento del livello del mare di 30 cm al 2050. Il piano che è stato definito ed è in corso di realizzazione prevede ripascimenti, quindi ricostruzione di spiagge, di dune, integrati o meno con difese rigide, come vediamo qui nella città di Ostenda, con la costruzione di moli guardiani alla bocca del porto della città di Ostenda e anche di barriere di contrasto alle mareggiate più significative. Cambiando totalmente argomento, il secondo caso di studio concerne invece la città di Montpellier e le zone agricole circostanti, il cui obiettivo è quello di sviluppare una maggiore resilienza del sistema agricolo ai cambiamenti climatici, in particolare aumento della temperatura, siccità e stress idrico, e viene attuato tramite la combinazione di silvicoltura e agricoltura per avere un uso più efficiente delle risorse, in particolare quelle idriche e suolo. Passando poi agli ultimi due casi, vediamo qui un caso di contrasto del problema delle inondazioni tramite il ripristino della dinamica fluviale del fiume Reg in Olanda, che include una serie di interventi come il ripristino delle forme meandriformi del fiume, la realizzazione di aree di espansione ad integrazione della meandrizzazione del fiume stesso e interventi puntuali per ridurre i problemi legati alla siccità e quindi alla carenza idrica del periodo estivo. Ultimo esempio di nuovo contesto completamente diverso, città di Stoccarda. L'obiettivo è quello di facilitare lo scambio d'aria per ridurre gli impatti delle isole di calore, che sono sicuramente un fenomeno atteso in incremento sia in termini di intensità che di frequenza in una prospettiva di cambiamento climatico, e migliorare la connessa qualità dell'aria del sistema urbano tramite la realizzazione di corridoi verdi di ventilazione, che significa sostanzialmente proteggere gli spazi verdi esistenti, costruirle di nuovi, anche in aree ruderali come per esempio i tetti degli edifici o i sedimi delle vie di trasporto pubblico, e assicurare il divieto di costruzione degli elementi che costituiscono oggi questi corridoi, quindi colline e valli, e limitare la crescita e l'espansione dell'edificato urbano. Spero con questa breve illustrazione di avervi dato un po' un quadro di cosa sta realizzando l'Europa e di aver posto le basi per una maggior curiosità, e quindi vi invito ad andare anche a guardare il sito che ho menzionato prima. Grazie.